Miguel Viterbo, Bassano ha combattuto, ha lottato, però è chiaro che certe assenze pesano. Al Grosseto non puoi regalare Scucato, non puoi regalare Guimaraes, non puoi neanche regalare Sgaria piuttosto che De Palo, quindi avete fatto il possibile, ma alla distanza loro erano più freschi perché avevano anche più cambi. Sì, può essere stanchezza o un po' di ansia della prima partita a casa nostra, però è stato così. Anche così abbiamo combattuto con una bella squadra che è Grosseto. Noi non abbiamo segnato lì un contropiede che abbiamo avuto, loro in contropiede hanno fatto il 2-1 e dopo abbiamo perso un po' il controllo emozionale lì. È arrivata a 4-2, dopo anche così abbiamo lottato fino alla fine, però è stato così. I tempi sono lunghi per Scucato, si parla di novembre, rientro. Jo che invece ce la potrebbe fare al limite anche tra un paio di settimane se va tutto bene. È chiaro che adesso si gioca a Forte dei Marmi, è durissima, vuoi vedere lo stesso la squadra crescere. Sì, dobbiamo andare lì a sfruttare e a disputare i 3 punti che sono in partita, anche se siamo in meno. È così, non serve lamentare, serve seguire avanti. Comunque sei fiducioso, l'obiettivo è quello di fare un campionato migliore dell'anno scorso, possibilmente con un epilogo diverso, cioè arrivare ad aprile e giocarsi qualcosa di importante. Sì, l'anno scorso abbiamo fatto una buona stagione, però abbiamo finito male. Quest'anno abbiamo iniziato male, speriamo di finire meglio.